Tranquillo Vai Gianlu, vai sciolto, sciolto, tranquillo, sciolto e tranquillo I più vada sono successi Vai dai tutto, vai Gianlu Ah, rigida l'orchestra Vai Gianlu, a 3.000! Ok, va bene Vai, davanti, per diversi, Gianlu Bravo, a 3.000, vai! Bravo, bravo, bravissimo Bravo Vai, vai Bravo, bravo, così Bravissimo Bravissimo Bravo, bravo Bravissimo Chiuso, chiuso Anche sotto Dai Gianlu, vai Tranquillo, tranquillo che va bene Dai, vai Gianlu, non ti chiudere, dai tutto, mi ti resti Vai Gianlu Vai Gianlu Vai Gianlu Vai Gianlu Vai Gianlu Chiuso, chiuso, chiuso Esci dall'alto Eh, ci gira Gianlu Bravissimo, bravissimo Chiuso Vai Gianlu Vai Gianlu Vai Gianlu Vai Gianlu Vai Gianlu Non ti buttare Vai Gianlu Vai Gianlu A 1.000! Vai, vai fai andare sinistra Fallo andare sinistra Fallo andare sinistra Fallo andare sinistra Guarda Ci gira il tuo carico Raggi Bravo Va bene, va bene Non ti abbassare Vai, vai Non ti buttare, tranquillo. Sulla guardia! Sulla guardia! Sulla guardia, sulla guardia!